Forse è per l'afa che sfina il filo fragile delle ragioni e le affioca in bilico a metà tra l'una e l'altra riva, l'acqua che riflette nuda e impudica il caldo sguardo irriverente della luce, la terra stremata ebbra di calore tra esili steli che cedono al vento, se adesso mi chiedo quanto allungo saprò preservare il salvifico torpore nel perfetto vale del silenzio, soffocando braci di speranza, intagliando corteccia di memoria, sparpagliare intrucioli, ricordi, leggere nei cerchi sanguinanti un valser di menzogne nel melange astuto d'estate e immaginazione, oppure raccontarmi bene ancora amore, uno strazio un po' più lieve, nuovi volti più facili da cancellare per non pronunciare il tuo nome.